LTA, dispositivo lampo tuono arcobaleno. 3 sono le uscite, una dedicata ad una striscia LED per la produzione del lampo, per la generazione del lampo, una dedicata all'arcobaleno e un'altra dedicata a un dispositivo audio RSLT che sincronizzerà il tuono insieme al lampo. Il dispositivo può essere utilizzato o direttamente su un alimentatore a 12 volt con il relativo alimentatore che potrà essere gestito anche su impianti a 220 o direttamente sulle uscite delle centraline LED con un collegamento diretto o un collegamento mediante prese sincronizzate per avere maggior potenza sulla parte audio.